Buon compleanno Diego Armando Maradona. Il 30 ottobre avremo infatti celebrato il 63esimo compleanno del Pibe de Oro. Nel 1960 il campione argentino venne alla luce a Lanús, il borgo di Baires, da Diego Senior, falegname di etnia guaraní, e Dalma Salvadora Franco, di origini parzialmente italiane. Napoli continua ad omaggiarlo per il rapporto viscerale che legava Maradona al popolo partenopeo, ritraendolo dappertutto. Statue, magliette, bandiere, quadri, opere di ogni genere, luogo simbolo tra sacro e profano, largo Maradona ai quartieri spagnoli, dove regna il murale conosciuto in tutto il mondo. L'avventura napoletana è durata 7 anni, 7 anni contrassegnati da trionfi straordinari e da successi nazionali e internazionali, tra cui la vittoria al campionato mondiale del 1986 e i 2 scudetti azzurri. Ma sentiamo i ricordi dei napoletani nel giorno del suo compleanno. Maradona non nasce più. Sono un mangiato 21. Diego è Napoli, e la mia città mi ricorda il calciatore che non ho potuto vedere, ma si percepisce a livello generazionale, si percepisce quando si parla sempre di calcio, in tutti i paragoni al mondo che si sono fatti all'epoca con Messi e che si fanno ancora. Maradona si è schierato totalmente dalla parte dei napoletani, sfidando i poteri forti, e proprio per questo era Maradona, perché era una persona con un carattere unico. Era il nostro Masaniello. E tuttora, perché Diego è rimasto nel cuore? Per questo, forse nemmeno per i 2 scudetti, è vero, ha vinto tutto, però per il fatto che lui ci difendeva ovunque. Vederlo era vedere anche lui, non solo un argentino, sino anche un napoletano.